Benvenuti o bentornati su Minions and Miniatures. Io sono Elia ed oggi vi mostrerò come dipingere un'altra miniatura per il gioco di ruolo Dungeons and Dragons, ovvero un nano barbaro. Detto ciò, direi di cominciare subito. Ho cominciato a dipingere la pelle del nano mescolando una parte di tan e una di Heavy Skinton. Assicuratevi di dipingere anche le gambe ed il petto parzialmente nascosto dalle braccia. Ecco come si presenta la pelle del modello dopo 2 mani di colore. Miscelando una parte di Heavy Red e una parte di Heavy Ochra, ho ottenuto un arancione piuttosto scuro. Con questo colore ho dipinto la barba del modello ed il ciuffo presente sopra l'elmo. Seguendo il disegno presente sul retro della confezione, ho dipinto la veste del nano di colore violaceo. Per ottenere questo colore ho mescolato una parte di Scarlet Red e una di Hexed Lichen. Con il colore Heavy Siena ho dipinto gli scarponi, i bracciali di cuoio ed il cinturone. Mescolando il Charred Brown e lo Smoky Ink ho dipinto tutti i lacci di cuoio. Il sacco a pelo l'ho dipinto usando il colore Heavy Blue.
Ho dipinto le parti metalliche come l'elmo e l'ascia usando il LED Belcher. Con il Warplock Bronze ho dipinto le corna ed alcuni dettagli presenti sull'elmo e sull'ascia. A questo punto ho applicato le lavature sul modello. Ho usato il Reikland Flashshade per la pelle, il Casandora Yellow per la barba, il Carroburg Crimson per la maglia, l'Agrax Airshade per tutte le parti marroni, il Drakenhof Nightshade per il sacco a pelo, il Null Oil per le parti metalliche ed infine il Seraphim Sepia per le parti dorate. Una volta asciutte le lavature ho cominciato a lumeggiare il modello. Sono partito dipingendo nuovamente la pelle con lo stesso mix di colori usato inizialmente, lasciando delle zone d'ombra tra i vari muscoli, tra le dita e sul viso. Aggiungendo una goccia di Pale Flash ho messo maggiormente in evidenza tutti i muscoli del nano, il naso, le sopracciglia e le dita della mano. Infine, con un'ulteriore goccia di Pale Flash, ho terminato di lumeggiare la pelle del nano, focalizzandomi sulle parti più esposte. Mescolando il Bronze Flash Tone al colore usato inizialmente, ho cominciato a schiarire la barba del nano.
Successivamente ho aggiunto un'ulteriore goccia di Bronze Flashstone ed ho terminato di lumeggiare la barba ed il ciuffo sopra l'elmo. Come tocco finale ho applicato nuovamente il Casandora Yellow sulla barba, per conferirgli un colore tendente maggiormente al giallo. Ho ridipinto la maglia mescolando una parte di Gory Red e una di Hexed Lichen. Successivamente ho aggiunto anche una goccia di Bloody Red e ho terminato di dipingere la veste. Come vedi il colore è leggermente diverso da quello suggerito sulla confezione, ma devo dire che lo preferisco maggiormente in questo modo. Con il Dark Flashstone ho ridipinto gli scarponi, i bracciali in cuoio e le borse presenti sulla cintura. Successivamente con il Beastie Brown ho ridipinto le medesime parti. Mescolando il Charred Brown ed il Beastie Brown ho ridipinto tutti i lacci in cuoio e successivamente, aggiungendo una goccia di Leather Brown, ho terminato di lumeggiare le parti appena dipinte. Il sacco a pelo l'ho lumeggiato usando il Magic Blue. Con il LED Belcher ho ridipinto la lama dell'ascia ed ho dipinto anche alcuni dettagli come le fibbie metalliche presenti sulla cintura e le borchie.
infine con il Gennas Gold ho ridipinto le corna ed alcuni dettagli sull'elmo e sull'ascia. Eccoci di nuovo qui ragazzi, per oggi questo tutorial termina qui. Anche questa miniatura, come l'ultima di D&D pitturata qualche episodio fa, è stata dipinta per il mio amico Phil. Anche lui, come me, gestisce qui su YouTube un canale, ma i suoi contenuti sono basati su Magic Arena e su Magic the Gathering in generale. Come dice lui stesso, sul suo canale troverete mazzi di Magic Jank e qualche volta mazzi competitivi, opinioni non richieste su Magic Arena e su Magic in generale e cringe a tonnellate. Da pochi giorni ha raggiunto i 1000 iscritti, perciò se vi piace giocare a Magic Arena o a Magic the Gathering in generale, date un'occhiata anche al suo canale MTG Magic Mal Giocato. In ogni caso vi lascio il link in descrizione. Come al solito ragazzi, fatemi sapere qui sotto nei commenti cosa ne pensate del risultato ottenuto e se il video vi è piaciuto vi invito ad iscrivervi al canale e a lasciare anche un like. Io vi ringrazio per aver visto questo tutorial e noi ci vediamo come al solito settimana prossima con un nuovo video. A presto ragazzi!